Bonsoir Madame et Messieurs, buongiorno a tutti e buonasera per meglio dire. Siamo onorati di ricevere nella nostra sala consiliare, nella sala del governo della città, sia la rappresentanza della stampa belga, sia i rappresentanti dell'ente fiera di Charleroi. Danza insuento e tramontana, danza un pare a me, danza in su mare s'avventura, danza in custodia, astrolicamos da e sopra de custa altura, mara mi desafortuna. Onorevole Cassano, ma la Regione come risponde a queste iniziative che portano comunque grande la Sardegna in giro per l'Europa? La mia presenza questa sera assume un significato particolare. Io ho preso contatti col Presidente del Consiglio, lui mi ha delegato a rappresentare tutto l'intero Consiglio regionale. Io credo che queste iniziative vanno sostenute e quindi non possiamo rimanere indifferenti. Ma lei quando poi si partirà per andare in Belgio, lei ci sarà? Verrà con noi? Io mi auguro di esserci, nonostante sono restio ad uscire perché abbiamo impegni istituzionali che forse non ce lo permettono, però farò uno sforzo particolare perché credo che meriti veramente attenzione questa importante iniziativa. Noi tra l'altro credo settimana prossima saremo comunque in Consiglio regionale, perché faremo un dietro le quinte del Consiglio regionale. Io approfitto di questo momento per ricordarlo ai nostri telespettatori, la chiameremo e credo che si riparlerà ancora una volta di questo grande evento organizzato anche dall'ICS e quindi dal dottor Cassano, Franco Cassano intendo in questo caso. Cioè io ripeto, alla luce dei lavori dell'aula consiliare io credo di essere disponibile a venire con voi, assieme a voi, a rappresentare con voi appunto la Sardegna nel Belgio. È evidente che compatibilmente sempre con la necessità che c'è in Consiglio regionale, anche se non mi reputo di essere determinante, ma che credo che la mia presenza sia utile, quindi non mi posso permettere anche questo lusso. Però è evidente che se eventualmente, compatibilmente ripeto ancora con i lavori consigliari, me lo permetteranno le situazioni, io sarò presente assieme a voi. L'ultima domanda, onorevole Cassano, crede che comunque queste manifestazioni, questi eventi gioveranno a quello che è la salute del turismo sardo? Intanto dobbiamo sapere questo, il turismo non significa realizzarlo, farlo solo nei 2 mesi o 3 mesi estivi, bisogna fare tutto l'anno un turismo se vogliamo crescere e quindi questo è un modo per farci conoscere, portare gente in Sardegna e credo che con lo scambio ricreativo, culturale ma anche e soprattutto diciamo così internazionale possiamo crescere, quindi credo che sia questo il motivo per cui la Sardegna dà questa attenzione.